Sull'inchiesta dell'attività del distretto sociosanitario di Agrigento, il sindaco di Santa Elisabetta Mimmo Gueli e la giunta esprimono fiducia incondizionata nella magistratura, affermando il nostro comune è parte offesa. Questo è il commento del primo cittadino che esprime incredulità e profondo disappunto per le esternazioni del presidente del Consiglio comunale, anzi sottolinea candidato a sindaco Liborio Gaziano, che usando la carta intestata dell'ente per avviare la sua campagna elettorale annuncia la proposta di un consiglio comunale straordinario da convocarsi in forma di urgenza per fare chiarezza, lasciando intendere che un terremoto giudiziario che ha scosso mezza Sicilia abbia avuto ripercussioni a Santa Elisabetta. La chiarezza è un obiettivo di ogni amministratore, dice, pertanto tocca a noi spiegare che questa procedura di appalto con 6 diversi lotti di aggiudicazione riferita a tutti i comuni è stata espletata dal distretto di uno in capo al comune di Agrigento e che il nostro ufficio, al pari degli altri, ha semplicemente completato l'iter di affidamento alla ditta aggiudicataria già individuata, come evidenziato negli atti in possesso dell'autorità giudiziaria. Nessun rilievo, chiarisce, viene mosso alla nostra amministrazione. Detto questo, dice, siamo più che pronti a partecipare al Consiglio Comunale urgente preannunciato dal candidato Gaziano, che all'epoca dei fatti ricopriva la carica di Presidente del Consiglio, invitandolo tuttavia a distinguere tra l'agone politico e il suo ruolo di garanzia. Secondo il sindaco, quale chiarezza e quale verità potrebbero emergere ad esito di un dibattito in Consiglio Comunale se non l'amara constatazione di essere parte offesa come comunità che viene richiamata in modo fuorviante nell'ambito di notizie di stampa gravi e allarmanti. Nessun'altra verità, dice, può essere rivelata se non quella che la magistratura, per la quale esprimiamo incondizionata fiducia, ha già svelato in questi giorni dopo lunghe e articolate indagini. La legalità e il rispetto delle regole, conclude, hanno sempre contraddistinto questa amministrazione ed è una scelta che abbiamo pagato con le minacce e gli atti intimidatori affrontati sempre con coraggio e a viso aperto.